Ho lasciato i miei amici della banchina del Smentiò per dare inizio alla lettura delle mie poesie che inizierà con un doveroso ricordo ai due miei amici valenzani Massimo Rollino e Ginetto Prandi, entrambi indimenticabili poeti dialettali che non sono più tra di noi. La mia poesia a loro dedicata è una delle prime da me composte, precisamente, se non ricordo, nel 1973, il cui titolo è Viva al Dialat e non devo dirvi il perché. Viva al Dialat. Cultiva al nostro Dialat, se no al Morantin Tirat. Un po' tardi, ma l'ancapicle navuscla po morì. Dimmi un po', se in conte, quando è sentito risad la gente, ton fam nir lata e snoc, piantla lì, bruz, nica pioz. Son paroli a caiant la pulpa, anni fa era una culpa perché era di maester che marcava un san register in brut voz, se fav il mat, discurinda col dialato. Grazie al noni, ai paesai, ai vecchi che l'hanno mostrato, altrimenti pian pianino finivano in tumbi con su scritto «Qui giace, al dialat riposa in pace». Ma lì dall'aldilà certamente non guarderà ginta fioi, bisogna ni botta, anche se è da fare una lotta. Ti tendur e tira dritt, difendendo il tuo dialat, che s'asperz da tradizione chi calper la nazione. L'italià, lingua da siur, ma il dialat la più tan calur. E parlam, s'fa miet fadia, specialmente fan l'infamia, e una volta t'l'han prendu, stai sicur, che il mentiu più. Al vabbè fai un'ora d'ante, e l'italià, che sia più importante, ma però, perché impedì il dialatto del rifiuri? Al Saressa, in tradimento, mi pensa che tanta gente sia pronta, ma da voi, a salvare memoria e tradizione per far vivi al suo dialatto, anche se le niente perfette.